il cuirone del carlos così contento che io lo sto filmando c'è il vento e siamo sempre ai cliff e mamma che freddo però è forse cose qui c'è il carlos che pilota qui c'è mamma c'è un vento freddino sembra che mi stia venendo addosso il maestro dell'aquilone il cacciatore di aquiloni lo chiamerò mi sente termine